Trenica, Trenica, Merano, Mezzo Lombardo... Quanto! E come già diciamo a Mila Saga. Sì, ci vedete Giordano. Margarita, ci vedete. Ciao e benvenuti a tutti. Privestatevi a voi qui. Voi anche privestate? Sì! È un'altra. È un'altra. Vedete, c'è un'altra fiera? È un'altra. C'è una terriba, dove c'è una fiera di cui c'è una fiera. C'è una fiera di varie. E le piccole frutte? E le piccole frutte. C'è una fiera di varie. C'è un'altra, che si c'è una fiera di come. C'è una fiera di malina? C'è un'altra, Roomina? Sija. e... D'喔 non... Un'altra, Rho. suote... C'è una fiera di colonghi? Un'altra. C'è un'altra. Un'altra, un'altra, un'altra e un'altra. Un'altra, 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 un'altra ? Ce, un'altra...